Che sesso da campagna settembrina! L'ultimo caldo sale dalle zolle, macera il sole e foglie cadute in un impasto di terra e vapore. L'umido della vita è custodito in fondo ai solchi, va incontro sicuro all'inverno che viene, già contiene alveoli per un'altra primavera. Osservo e inspiro il miracolo immenso. Ne sono parte, non vengo da Marte. In quanto maschio della specie homo vorrei trovare dentro l'orizzonte una femmina fresca come fango che in un solco speciale raccogliesse uno specie specifico complesso tumori e odori adatti ai miei sensori. Grazie. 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 Grazie.